Giomo, che scompiglio hai creato a Treviso. Ho una valanga di ricordi. Eri un uomo tutto di un pezzo. Così, semplicemente, la figlia Giovanna ha raccontato il dolore di una città per la perdita di Attilio Giomo. Oggi è Madonna Granda ai suoi funerali, iniziati addirittura con qualche minuto d'anticipo. Non una, ma due squadre, come le avrebbe definite lui, amante del basket e del rugby. Quella dentro e quella dei socialisti duri e puri fuori, sul sagrato della Chiesa. È stata una ventata di ricordi tra questi volti segnati dal tempo. Tullio Guadagnini, il vice sindaco che ha ricostruito Palazzo Rinaldi. Graziano De Biasi, vicepresidente nella provincia guida democristiana con Innocenti. Siro Zanella, l'osso duro, il bastian contrario di ogni mediazione con gli scudo crociati, ma anche con i comunisti di allora. Dentro gli avversari politici di un tempo, dai democristiani Zanini, Gagliardi, Pasqualetto e gli amici di sempre, Palesa, Zagolin, Luciani. Sono loro che con le parole di Ernesto Brunetta hanno voluto salutarlo così per l'ultima volta. Il desiderio di giustizia. In un mondo in cui le ingiustizie abbondano, tu hai cercato di batterti per queste ingiustizie, se non sparissero fossero perlomeno lente. E questa era la stella polare che ti guidava. Il loro cuscino di garofani rossi è ai piedi dell'altare. A lato quella bandiera che da tempo non sventola più su Piazza dei Signori, la sua piazza. Un uomo ed un politico che della politica non aveva fatto un mestiere. Perché non c'è stato in politica un uomo più disinteressato di te. Se facciamo il conto del dare e dell'avere, tu non soltanto non hai guadagnato, ci hai messo, hai rinunciato alla tua professione, un'altra molto meno lucrosa, per poterti dedicare alla tua città e ai tuoi ideali. Per questo, al di là dell'ultimo gesto, legato allo sconforto di una vita sempre più in salita, l'esempio è la nuova politica di un uomo, di un amministratore e soprattutto di un socialista. Punto.